by the zoo. Wendell mi ha detto che sua moglie ha pianto tutta la sera. È morto Dylan, quello di Beverly Hills, e questo ci fa sentire vecchi, sorpassati, nostalgici. Per noi del XX secolo, cresciuti, educati e deviati dallo schermo della TV, la morte di una persona è un colpo al volto, ma la morte di un personaggio è sempre un KO. Una sensazione strana, come una sottrazione, una privazione, un furto nei cassetti di casa, quelli dove custodiamo i ricordi più belli, parti della nostra identità. Perché siamo disposti ad accettare che il tempo logori a poco gli esseri umani. Anzi, ci fa quasi ridere guardare come sono oggi i Beniamini di ieri. Oh, ma quanto è invecchiato! Oh, ma quanto è ingrassata! Oh, ma ti ricordi che è figa? Guarda che cesso di merda che è adesso! Oh. Ed è giusto così. Gli eroi sono tutti giovani e belli. Non c'è spazio per chi perde il passo. Ma quando la vita ci porta via un'icona, rimaniamo quasi sorpresi, come se da un giorno all'altro qualcuno avesse resettato parte della nostra memoria. Possono esserci infiniti Superman, Spider-Man, Batman, ma un solo Fonzie, un solo Luke Skywalker, un solo Dylan. Personaggi e nomi così profondamente radicati dentro di noi che la persona che li interpreta è quasi un guscio vuoto, l'involucro di una maschera che amiamo, senza curarci di chi l'ha indossata per noi. Dispiace certamente per Luke Perry, le rughe sulla fronte alta, la barba sale e pepe, i piccoli ruoli per tirare avanti dopo il successo di Beverly Hills. Ma oggi piangiamo la morte di Dylan McKay, tenebroso e solitario, amante della poesia e dei vecchi film. Salutiamo ogni volta che abbiamo pianto con lui, bevuto con lui, rischiato con lui e scopato con lui sui sedili della sua Porsche Cabrio del 64, quella di James Dean. Chiudiamo una pagina che ci ha visto giovani, pettinati e maledetti come lui, anche a 10.000 km da Beverly Hills, e guardiamo avanti verso un mondo sempre più diverso da quello della famiglia Walsh. Perché quando muore un personaggio si sgretola il pezzo di un'epoca, e quando ti guardi intorno non sai se ti dispiace di più per ciò che hai perso o per ciò che è rimasto. One of five, a zoo.